Chi conosce degli altri utilizzi della tossina botulinica che non sono propriamente estetici, come per esempio il Nefertiti Lift, proprio come il nome della famosa regina egiziana. Quindi con delle piccole iniezioni mirate si riesce a sollevare e ridefinire la zona dell'angolo mandibolare, rilassando anche i muscoli del platisma che hanno questa funzione di tirare verso il basso questa zona della guancia. Oppure il mento a pallino da golf o a buccia d'arancia, un altro problema che può essere risolto con l'iniezione della tossina botulinica nel muscolo mentale, e in abbinamento ai filler può donare una superficie liscia e ridefinire insieme alla linea mandibolare anche il mento. Un'altra applicazione comune, abbastanza comune, è quella che serve per contrastare il bruxismo, cioè per aiutare le persone che digrignano durante la notte. E l'iniezione viene fatta nel muscolo massetere, in questa zona, rilassando il muscolo e quindi andando a eliminare questo problema abbastanza fastidioso e anche la tensione muscolare che procura, che può dare origine anche a delle emicranie. E quindi iniettando la tossina botulinica ed eliminando questa funzione, questa iperfunzione del muscolo, si ha anche un rilassamento a livello dei muscoli temporali e anche la soluzione di eventuali emicranie, oltre che ottenere un effetto estetico di addolcimento della linea mandibolare.